Sparati a tutti! Qualcuno ha spari! Ha ha ha! Diventa l'altro mondo! Ha ha! Peccato! Ha ha ha! Ha ha ha! Ha ha ha! Non puoi scappare! Non puoi scappare! Non puoi scappare! Preciso l'età! Sì, non puoi scappare! Non puoi scappare! Non puoi scappare! Voi scappare! Colpo critico Sparategli! Ti sei perso? Beccato Ne ho ottenuto uno proprio per te! Uccideteli tutti! Sparategli! Sparategli! Che male! Sparategli! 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 Grazie a tutti. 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 E' sempre spazio per dell'altro bottino. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Uccidete a tutti. Grazie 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 a tutti. Ne ho ottenuto uno. Grazie a tutti. Ce ne sono troppo. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. Colpo critico. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. grazie a tutti. grazie a tutti. non ci sono. a tutti. a tutti. a tutti.